La Gaeta Maestà, il fernuto l'avemmo perduto il regno è caduto queste cornute sveragognate ci hanno massacrato fuite, maestà, non vanno a prendere l'onore vostro e la terra vostra è salvo voi non siete stati sconvitti avete salvato meglio che poteva il popolo vostro questi assassini che si chiamano fratelli sono domani arrobano e stuprono in nome dell'Italia avete tre giorni maestà non ci resteranno neanche gli occhi per chiacchere il popolo vostro non si arrende combattono sempre con un uomo vostro e fate il rasoio eppure fra cent'anni e briganti faranno danno la memoria mai si arrende questa è la metà di Davanè Viva il popolo siciliano!